con le ruote è il letto alle 5 della sera. Ossa e flauti suonano nelle sue orecchie alle 5 della sera. Il toro già mughiava dalla fronte alle 5 della sera. La stanza si iridava d'agonia alle 5 della sera. Da lontano già viene la cancrena alle 5 della sera. Tromba di giglio per i verdi inguini alle 5 della sera. Le ferite bruciavano come soli alle 5 della sera. E la folla rompeva le finestre alle 5 della sera. Alle 5 della sera. Ah, che terribili! 5 della sera erano le 5! Erano le 5 a tutti gli orologi. Erano le 5 in ombra della sera. Non voglio vederlo. Dì alla luna che venga. E io non voglio vedere il sangue di Ignazio sopra l'arena. Non voglio vederlo! La luna spalancata, cavallo di quiete nubi e l'arena grigia del sonno, con sadici sullo steccato. Non voglio vederlo, il mio ricordo si brucia. Ditelo ai gelsomini con il loro piccolo bianco, con il loro piccolo bianco. Non voglio vederlo. La vacca del vecchio mondo passava la sua triste lingua sopra un muso di sangue sparso sopra l'arena. I tori, diguisando, quasi morte, quasi pietra, muggirono come 2 secoli, stanchi, stanchi di battere la terra. No, non voglio vederlo. Sui gradini salì Ignazio con tutta la sua morte addosso. Cercava l'alba, ma l'alba non era. Cerca il suo dritto profilo, il sogno lo disorienta. Cercava il suo bel corpo e trovò il suo sangue aperto. Non ditemi di vederlo, non voglio sentire lo zampillo ogni volta con meno forza. Questo getto che illumina le gradinate si rovescia sopra il velluto, il cuoio della folla assetata. Chi mi grida ad affacciarmi, non ditemi di vederlo. Non si schiusero i suoi occhi quando vide le corna vicino. Le madri terribili alzarono la testa e dagli allevamenti venne un vento di voci segrete che gridavano i tori celesti mandriani di pallida nebbia. Non ci fu principe di Siviglia da poterglisi paragonare, né spada come la sua spada, né cuore così vero come un fiume di leoni, la sua forza meravigliosa, come un torso di marmo, la sua armoniosa prudenza. Aria di Roma andalusa gli profumava la testa, dove il suo riso era un nardo di sale e di intelligenza. Che gran torero nell'arena, che buon montanaro sulle montagne, così delicato con le spighe, così duro con gli speroni, così tenero con la rugiada, così abbagliante nella fiera, così tremendo con le ultime banderillas di tenebra. Ormai dorme, dorme, dorme senza fine. Ormai muschi ed erbe aprono con dita sicure il fiore del suo teschio. E già viene cantando il suo sangue, cantando per maremme, praterie, sdrucciolando sulle corna intirizzite, vacillando senza anima nella nebbia, inciampando in 1000 zoccoli, come una lunga, scura, triste lingua per formare una pozza d'agonia vicino al Guadalquivir delle stelle. O bianco muro di Spagna, o nero toro di pena, o sangue forte d'Ignazio usignolo nelle sue vene. No!
Voglio vederlo. Non v'è calice che lo contenga, non rondini che se lo bevano, non v'è brina di luce che lo ghiacci, né canto né diluvio di gigli, non v'è cristallo che lo copra d'argento, no. Io non voglio vederlo. La pietra è una fronte dove i sogni gemono, senza aver acqua curva né i cipressi ghiacciati. La pietra è una spalla per portare il tempo, con alberi di lacrime e nastri e pianeti. Ho visto piogge grigie correre verso le onde, alzando le tenere braccia crivellate, per non essere prese dalla pietra stesa che scioglie le loro membra senza bere il sangue, perché la pietra coglie semenze e nuvole, scheletri dall'odole e lupi di penombre, ma non dà suoni, né cristalli, né fuoco, ma arene e arene e un'altra arena senza muri. Ormai sta sulla pietra, Ignazio, il ben nato. Ormai è finita. Che c'è? Contemplate la sua figura. La morte l'ha coperto di pallidi zolfi, gli ha messo una testa di scuro minotauro. Ormai è finita. La pioggia entra nella sua bocca. Il vento, come pazzo, il suo petto ha scavato. E l'amore, imbevuto di lacrime e di neve, si riscalda in cima agli allevamenti. Cosa dicono? Un silenzio putrido riposa. Siamo con un corpo presente che sfuma, con una forma chiara che ebbe usignoli, e la vediamo riempirsi di buchi senza fondo, di buchi senza fondo. Chi increspa il sudario? Non è vero quel che dice, qui nessuno canta, né piange nell'angolo, né pianta gli speroni, né spaventa il serpente. Qui non voglio altro che gli occhi rotondi per vedere questo corpo senza possibile riposo. Voglio vedere qui gli uomini di voce dura, quelli che domano cavalli e dominano i fiumi, gli uomini cui risuona lo scheletro e cantano con una bocca piena di sole, piena di rocce. Qui li voglio vedere, davanti alla pietra, davanti a questo corpo con le redini spezzate. Voglio che mi mostrino l'uscita per questo capitano legato dalla morte. Voglio che mi insegnino un pianto come un fiume, che abbia dolci nebbie e profonde rive per portare via il corpo di Ignazio e che si perda senza ascoltare il doppio fiato dei tori. Si perda nell'arena rotonda della luna che finge quando bimba dolente, bestia immobile, si perda nella notte senza canto dei pesci, nel bianco spineto del fumo congelato. Non voglio che gli copra la faccia con fazzoletti perché si abitui alla morte che porta. Vattene, Ignazio, non sentire il caldo bramito. Dormi, vola. Riposa, muore anche il mare. Non ti conosce il toro, né il fico, né i cavalli, e neanche le formiche di casa tua. Non ti conosce il bambino, né la sera, perché sei morto per sempre. Non ti conosce il dorso della pietra, né il raso nero dove ti distruggi. Non ti conosce il tuo ricordo muto, perché sei morto per sempre. Verrà l'autunno
con conchiglie, uva di nebbia e monti aggruppati, ma nessuno vorrà guardare i tuoi occhi. Perché sei morto per sempre, perché sei morto per sempre, come tutti i morti della terra, come tutti i morti che si scordano in un mucchio di cani spenti. Nessuno ti conosce, no, ma io ti canto. Canto per dopo, il tuo profilo e la tua grazia. L'insigne maturità della tua conoscenza, il tuo appetito di morte e il gusto della sua bocca, la tristezza che ebbe la tua coraggiosa allegria. Tarderà molto a nascere, se nasce, un andaluso così chiaro, così ricco d'avventura. Io canto la sua eleganza con parole che gemono e ricordo una brezza triste negli olivi.